eccoci qua siamo pronti? si fa il verso del maiale che? il verso del maiale come il verso? fa il verso ma questo è il maiale? ma che maiale è? è come te? dai fa il verso il maiale per bene scusa eh ma adesso fammi capire oh ma lo dico io ma ne vuoi? le minacce no ma fa il verso del maiale per bene io sto bene la cucina fa così vai da me mi fa una tortura così no come fa il maiale? come il coglione concentrati bene concentrati ma cosa fa? fa il maiale vai quasi ci sei manca quel pizzico di oh te sciacqua di coglione ma tu vuoi il maiale? ecco vai mi mica sono maiale? e che sei? io sono una persona e dopo? e dopo va a f*****o si la di qui aggi giù sei sicuro che il verso è giusto? si sei sicuro? si quanto? ma sto sicuro sto sicuro è bontagliato e bontagliato guarda partiamo mazzola eh sì ma è scappato il coltello così ma ti vedete che c***o è? tu sei in testa di c***o con tutto il rimasto? no sì ma sto facendo... ma questo è il testo c***o? tu l'hai tagliato qui e io la cucina ah... così? fermateee nooo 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 nooooo noooo ah taglia la costuma giù giù Fai il maiale? Così chiediamo ferma te imbecille imbecille scemo scemo ma questo ha i cucini la mia maiale con la corteza per tono di lì per bene? Sei sicuro? Perché come fai tu che faccio? Fai il verso del maiale Ci rida questa c***a Non ci rida troppo sotto ma dov'è? Sotto a te Tutto un pezzo di c***o Fai il maiale Non metto Ma sempre con questi c***o Così? Lei mi ha buttato sotto? Mannaggia il c***o C***o Ma non mi dice questo come è nato Questo come è nato Non capisce niente Ma dove sei scappato? Ma che c***o c***o Tu sei scappato Mettemolo così così il tagliamo diretto o no? Mettemolo così almeno il tagliamo Sì sì Mettelo come tu fai Ma qui Leva le mani Leva le mani Leva le mani Leva le mani Aspetta Aspetta che? Quella è una raggi qui dentro Che c***o c***o dentro? Questo! Fai il maiale Fai il maiale Fai il frattello Ma taglio all'arroverso Che vuoi all'arroverso? Ma come? Sto tagliato qui All'arroverso Quindi sta c***o Sto tagliato qui All'arroverso Alla giro il prosciutto Oh hai capito allora? Ma se il metto così? Sì Mettelo più per aria Così? Com'è? Fai il maiale Fai il maiale Mè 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 Dai intanto che giro Vai vai Fai Così Nooo Nooo Perchè? Ma hai fatto tutte scalette Annaggia la c***o Da c***o Porra c***o Non si pensa molto a c***o Assaggia Assaggia Com'è? Com'è? E' buono De che sa? De che sa? De che sa? Fai il maiale Allora ripeti Questo è un prosciutto Di norcia Vai Questo E' un prosciutto Di norcia Allevato allo stato bravo Allevato allo stato bravo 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 Sulla macchia Allo stato Bra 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 Fa il maiale Fa il maiale Fa il maiale Fa il maiale Aspetta che l'assaggia anch'io adesso perchè Ma com'è? Braga E' una roba pazzesca Buonissimo Noi Vi salutiamo Vero? Continuate a seguirsi su YouTube Noi vi salutiamo E voi Oltre Dite a noi Buon appetito Buon appetito Ciao Fa il maiale Maia Fa il maiale Fa il maiale